il sindaco Giorgio Orsoni ha fatto proprio sapere che esaminerà tutto con attenzione, per ora la delibera è ferma e dopodiché prenderà una decisione. Parliamo ora, continuiamo in qualche modo a parlare di lavoro, lo facciamo con l'assessore Danna che oggi ha fatto il punto sulla situazione occupazionale di Fincantieri e poi più in generale proprio della situazione in Veneto. Ecco che cosa ne è emerso. I dati ci dicono che il Veneto orientale per la nostra provincia, per la provincia di Venezia, è una situazione drammatica ed è inutile nasconderci. Nel 2010 abbiamo qui in provincia fatto 450 vertenze collettive. Nonostante gli sforzi, i dati sull'occupazione sono drammatici, soprattutto per quanto riguarda il Veneto orientale. Intanto è stato rinviato al 18 febbraio l'incontro previsto per oggi con le parti sociali sulla questione Fincantieri per affrontare la situazione occupazionale del sito di Marghera. Fincantieri purtroppo va ad aggiungere i problemi che ci sono attualmente in provincia di Venezia e sotto l'aspetto di tutta Porto Marghera. Qui stiamo parlando di numeri grossi, stiamo parlando di 300 diretti e 600 diretti che andranno, perché l'azienda ha comunicato che dal 28 febbraio andranno in cassa integrazione. Dobbiamo anche qui, sono d'accordo con l'appello dei sindacati, di lavorare tutti quanti assieme. Quando parlo di tutti quanti assieme parlo di regione, provincia appunto e comune.